Vuoi scoprire 5 destinazioni che sembrano uscite da una fiaba? Resta con noi! Un mare di antichi templi, misteriosi e affascinanti. Bagan è un luogo che ti trasporta in un'altra epoca. Acque turchesi, cime innevate e un silenzio che sembra irreale. Moraine Lake è pura magia. La più grande struttura religiosa del mondo, avvolta dal mistero. Angkor Wat è un viaggio nel cuore della storia. Un lago rosso come il fuoco, abitato da migliaia di fenicotteri rosa. Semplicemente spettacolare. Un'isola torre medievale che sembra galleggiare nel mare. Mont Saint-Michel è come entrare in una favola. Quale di questi posti sogni di visitare? Scrivilo nei commenti.